meno della metà di un insettino tondo estratto con uno spillo dall'unghia di una ragazza. E il cocchio! Ma sulle ginocchia di cortigiani, che così sognerò inchini, oppure sulle mani degli avvocati, che così sognerò onorari, oppure sulle labbra della, che così sognerò pace. E quelle stesse labbra che quando me è arrabbiata affligge di afte e vescicole, perché quelle hanno il fiato guasto a forza di ingurgitare i confetti. Qualche volta me... Io collaboro con Anna Leomardi e che cosa ci fai sentire? Due poesie, una è Io ti amo, sei con Belli, e l'altra è L'amore greco di Edoardo del Filippo. Andiamo, andiamo ragazzi allegri. Io ti amo, e se non ti basta, vuoterò il mare e tutte le perle verrò a portare davanti a te. E il mare non piangerà di questo sgarbo, che onde a mille e sirene non hanno l'incanto di un solo tuo sguardo. Io ti amo, e se non ti basta, solleverò vulcani e il loro fuoco metterò nelle tue mani, e sarà ghiaccio per il bruciare delle mie passioni. Io ti amo, e se non ti basta, anche le nuvole catturerò e te le porterò domani, e su te piover dovranno quando d'estate per il caldo non dormi. Io ti amo, e se non ti basta perché il tempo ti fermi, fermerò anche i pianeti in volo. E se non ti basta, se non ti basta, se non ti basta, vaffanculo! Sapete l'amore che è? L'amore? L'amore è una cosa che adora de rosa, ma rosa non è. Dov'era che è? È rosa! E scusate, lo sapete perché? È rosa o colore che piace all'amore. L'amore non c'è, se rosa non è. Ma... l'attore che c'entra, si rosa non è? Perché dinte maccia, se piglia coraggio, se interne l'attore, nasce l'amore, a maggio soltanto, e lo sapete perché? E maggio penanno, perché li possanno? Per chi non vu bene, sto mese non bene. E se nasce l'attore? L'amore non c'è. Non c'è. Perché amore è porto dolore. Capare una cosa che adoro de rosa. Grazie, signor. Io voglio ringraziare l'associazione, il borgo e l'associazione Donne contro la guerra, se non sbaglio. Così. E speriamo di aver portato un po' di calore in questo marzo invernale. Donna, sono ore che sto cancellando parole invisibili, sono ore che scrivo parole mai scritte o sentite,
Sono ore che cancello un foglio bianco e non so il perché. Sono minuti che rifletto immagini sfocate in me stesso, ma il risultato non è cambiato. Sei un'equazione senza risultato, sei un mistero senza soluzione, sei una soluzione senza soluzione. Sei donna. Grazie. Bravo. Bravo. La pioggia libera e diffonde le tue fragranze e la tua storia, mentre feconda e fertile ti penetra nelle profondità più inconsce e recondite. Esplodono e si innalzano profumi, fermentati e celati pazientemente, quale incenso al mistero della vita, accogliente e profonda come nebbia, inebriate e pregne della tua essenza. O terra, mentre ti odoro e ti plasmo, in te adoro la vita che si svela fluente, e mi ritrovo essere parte della sua storia in te, ove le ere non trasmutano senza lasciare un seme, una testimonianza su cui innestare e realizzare un'era altra. Ecco l'incontro in un volto di altra me che esplode un'improvvisa vita tale per suggerirsi un volare nel cuore di questa vita strozzata in abiti crisali, come corazza di noia a forza indossata. È un velo sottile quello che addosso mi invento, come un avvolgermi nuovo di pelle dopo che l'abito in cui abito in affitto rintana nell'armadio oltre l'anta, serrata a chiudere fuori le stelle. È un vestito di nuvola che mi ci chiudo nel mio correre nel vento, signora dello spazio, senza divise o gioielli, nascosta per essere libera nel mio burca di capelli. È disegni di una vita rinunciata, tracciati di nascosto sotto i piedi di chi senza volerlo sapere e senza voglia l'ha calzata di fretta e calpestata. È concessa l'attesa alle notti, imprigionata ai cuscini di un divano, mentre esplode la gola dei gatti, quando il silenzio dà il passo al tormento, quando il metallo corazza si infrange e non nasconde alle mie donne il coraggio di un lamento. È la paura che il chiasso di fuori s'appropri del suono armonioso dell'urlo, ed è un bagno di lacrime il bisogno che imploro perché non muoia confuso in un sussurro. Graffiti d'esistenza ora nuotano l'aria, narrando ancora ad un astro una favola.